I think it's all about, it's about people. It's about actors and directors and scripts. Mi regolo in base alle persone, quindi gli altri attori, il regista e il copione. So when I met Robert Downey Jr. in LA for August a year ago, quando ho incontrato Robert Downey Jr. a Los Angeles, un anno fa più o meno, ad agosto, we had a very fun, creative, very intense meeting. And I really liked talking to him. We talked about, you know, dreams and movies and what kind of movies we want to make and how we want to work and so on. And I think it felt like we had a similar approach and a similar language to, and it felt like we found something and we both wanted to work together. And then they called me about Sherlock Holmes like a week later or something. So everything happened quite quickly, and it was all around, it kind of started with him. So it was more about him. I don't care if it's a big studio movie or if it's a small indie movie. It's always about what you can create, what you can do together with other people. È stato un incontro molto intenso, molto particolare, in cui abbiamo discusso di un sacco di cose, dei nostri sogni, del linguaggio comune che utilizzavamo e così via, e credo che ci siamo trovati sulla stessa lunghezza d'onda, quindi alla fine è passata praticamente una settimana o qualcosa del genere e ho ricevuto la chiamata per Sherlock Holmes, e quindi in questo senso non mi importa molto che sia una grande produzione degli studios americani piuttosto che un piccolo film indipendente. Quello che mi importa, cioè la mia scelta è basata sulle persone e sulla possibilità attraverso un determinato progetto di esprimere delle cose, quindi quello che si può esprimere, la creatività che può venire fuori da un determinato film. Quindi alla fine, per esempio, questa cosa di Sherlock Holmes è tutta riconducibile a questo incontro che ho avuto con lui. Forse mi sbaglio, quindi ragazzi, spero di sbagliarmi, però credo che in una grossa produzione le attese fra una ripresa e l'altra si allungano molto. Per un'attrice come lei, che è così concentrata sul personaggio, che cerca di non uscirne, non è uno sforzo molto maggiore? I was really surprised on both when I did Sherlock Holmes and Prometheus. I was really invited to the whole process, and I was working with Guy Ritchie and Jude and Robert. We worked on the scenes, on the script, on the whole, kind of every morning through the whole journey. So I didn't really wait anything. It was quite surprising. And also with Prometheus, I don't think I was waiting maybe sometimes for most an hour, so I was quite surprised. I thought it was going to be much more waiting, and I'm really restless, I'm bad with waiting. Devo dire che anche qui sono rimasta molto sorpresa, perché sia per Sherlock Holmes che per Prometheus, insieme a Guy Ritchie e a Julia Roberts, siamo stati coinvolti in tutte le fasi, in tutti i momenti della lavorazione, le scene, il copione, quindi no, non ci sono stati tempi d'attesa, cioè al massimo ho aspettato un'ora, però la verità è che praticamente, e questo mi fa piacere tra l'altro perché io odio aspettare, quindi effettivamente sarebbe stato terribile ritrovarmi così con questi tempi morti, ma non è stato così perché tutti noi siamo rimasti, insomma abbiamo partecipato praticamente alla lavorazione sempre. C'era quella famosa storia, l'ho sentita tante volte, che diceva Orson Welles che un attore viene pagato per aspettare, non per recitare, perché recitare è una gioia. Yes, I agree. Esatto. Ci dice qualcosa di più di come si è svolta la lavorazione di Baby Call? È stato girato per esempio in sequenza progressiva oppure visto che ci sono pochi ambienti nel film, forse sarebbe stato possibile anche girare perlomeno gran parte del film in sequenza? Well, I was reading many scripts. I was reading scripts from all over the world at that time, and then Baby Call came to me, and it's
kind of hit me in my heart directly, and I couldn't let it go. I couldn't sleep, and when I, you know, after many hours trying to go, you know, trying to cool down, trying to fall into sleep, I dreamt about it the whole, you know, night. So I woke up the next morning and I was like, I called up the casting director in Sweden that was working together with the Norwegian team, and I said, I want to go and meet this director. I want to meet him, I want to sit down with him, I want to do this, I think it's amazing. So, allora, devo dire che quando è arrivato il copione di Baby Paul, ne stavo analizzando tantissimi, era un momento in cui stavo ricevendo tantissime richieste e quindi me le stavo un po' studiando, però quando è arrivato questo copione mi ha veramente colpito al cuore, tanto che addirittura, insomma, cercavo così un pochettino di calmarmi, ma non ci riuscivo assolutamente, cioè andavo a letto la sera e mi risvegliavo la mattina che pur con tutti i miei sforzi la notte me l'ero sognato, quindi a quel punto ho chiamato il direttore del casting che era in Svezia dicendogli io voglio assolutamente parlare con il regista perché devo parlare di questo copione, di questo film. So it was an easy decision for me. I felt directly that I wanted to do it, and also I think I love when I see a movie or when I read a script when it's unpredictable, when I can't predict how it's gonna end, what's gonna happen. And devo anche dire che adoro girare un qualche cosa di cui non conosco il finale. Un'altra delle cose che mi è piaciuto del film è la sua imprevedibilità, perché di fatto non si riusciva, insomma, all'inizio a capire che cosa poi sarebbe successo. Questa è una cosa che mi piace molto. And I met Paul. I went to Oslo and I met him, and I told him how I saw Anna, what kind of person she was for me, and what I wanted to do, and how I wanted to play her. And I think I started to work the same day, before he even told me that he wanted me to do her. So. Sono andata da Paul a Oslo e gli ho fatto una testa così praticamente, dicendogli che assolutamente io volevo fare questo personaggio di Anna, gli ho spiegato come l'avrei interpretata eccetera. Diciamo che ho cominciato a lavorare a questo film prima ancora che lui mi confermasse, che mi dicesse sì, effettivamente ti assegno questo ruolo. So I think it's quite unusual that you have the opportunity to work with a director who wrote his own script, and it's almost like you step into that person's reality. It's like you step into his universe. So it becomes very personal, both for him and for me. So it's I knew from the first time I read the script that I need to do it. I need to do it, and I need to find a way into this person and give her life. Fin dalla prima lettura del copione ho capito che non potevo assolutamente lasciarmelo scappare, volevo dare vita a questo personaggio, e devo anche dire che è abbastanza insolito, se vogliamo, trovare un copione, un film dove il regista appunto è anche poi l'autore sostanzialmente del copione, che è quello che è successo invece in questo caso. Allora, una domanda un po' personale, perché ho fatto una curiosità. Qual è stata la molla che l'ha fatta diventare attrice? Cioè, qual è il film che magari da quando era piccola l'ha colpita di più? L'elemento che ha fatto scattare questa passione? I lived in Iceland when I was a kid. I moved to Da Iceland. piccola vivevo in Islanda. I moved to Iceland when I was 4 because my mother married an Icelandic man, and we moved to Iceland. And when I was 7, I was in this Icelandic Viking movie. Really brutal, really bloody, really dramatic, and I loved it. E mia madre, dunque siamo andati in Irlanda che io avevo 4 anni, perché mia madre ha sposato un islandese, e all'età di 7 anni mi sono trovata sul set di questo film sui vichinghi, un film terribile, drammatico, brutale, pieno di sangue, però questa esperienza mi è piaciuta tantissimo. So I think from that moment, I was in the movie, I was one, a kid in the crowd. You can't really see me in the movie, but for me that was a very, very strong discovery. And I remember I saw all those grown-ups
playing this deadly serious game. It was like the perfect world. And I always felt like in movies, it's total freedom for me. It's like everything is possible in there and you can be anything. So it's kind of like a paradise when it's good. E ovviamente ero un volto nella folla, intendiamoci bene, non è che avessi un ruolo in questo film, mi sono trovata lì perché accompagnavo mia madre e basta, però pur essendo così piccola questa esperienza per me è stata determinante, nel senso che ero assolutamente affascinata nel vedere questi adulti, queste persone grandi che però recitavano appunto questi ruoli di vichinghi che combattevano e poi vincevano e così via, e in me credo che sia scattato qualcosa, perché ho pensato che quello era il paradiso. Per me il cinema è libertà, il cinema puoi essere chi vuoi, diventare quello che vuoi, puoi interpretare chiunque, e ho trovato assolutamente affascinante questa dimensione. Sandra, dobbiamo chiudere?